Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Commendone Veneziano, siamo su MotoGP 15, siamo a Motegi ragazzi, 12esimo in qualifica. Questo mondiale se ne sta andando, non ho proprio il passo a Motegi, sicuramente staremo dietro a Marquez, mentre la testa è già proiettata a Valentino Rossi The Game. Me ne rendo conto, mi mancano troppi pochi giorni e ne risentono le prestazioni. Vabbè, buona partenza comunque, almeno quello. Buona partenza per Valentino. Però proprio cioè in qualifica non avevo proprio il passo, ragazzi. Proprio non c'era. Vediamo in gara. Non riesco a fare un piccolo miracolo. In una gara che non mi sta simpatica. Ha fatto buoni risultati, ma non è diciamo tra le favorite. E che ho perso punti dove non dovevo perderli e adesso mi ritrovo così. Ho fatto un mondiale, dopo tanto che non giocavo a MotoGP, ho fatto un mondiale non stra esaltante, sinceramente. Però quantomeno mi sono allenato bene per Valentino The Game. Siamo quarti, siamo già quarti comunque. Stiamo andando malissimo adesso. Poi bisogna vedere con le gomme scandalose, bisogna vedere. Negli ultimi due giri. Non sarà facile sta gara, non sarà semplice. Dai, una bella bagarre, non può andare fuori Marquez, no? Scherzi. Tanto siamo già quarti, però non mi sembra di avere il passo per battere i primi. Vediamo, dai, vediamo, non facciamoci la testa prima. Primo giro andato. Intanto un saluto a Salome, mi ricordo le grandi sfide con lui e Rino Gattuso e Salmone. Morire così, con quella dinamica nel 2016 è inaccettabile. Veramente mi spiace tantissimo perché mi ricordo su MotoGP 13 o 14 se non mi ricordo. Però mi sembra 14, sono tutte delle sfide epiche proprio. Con il grande Salome. Va bene, purtroppo questo sport è così. Un saluto però a Salom veramente. Ciao vecchio mio. È stato bello combattere virtualmente, chiaramente, contro di te. Ce ne siamo dati di santa ragione. Ciao Salom. Adesso concentrazione ragazzi, devo pensare a questa gara. Che arrivare dietro a Marquez vuol dire perdere al 99,9% il mondiale. Devo rosicchiarli per forza a qualche punto. Stiamo arrivando, ci siamo anche noi, Attento come. Marquez è primo di questo trio. Dai Comendino. Dai, buttatevi fuori tutti e tre, niente. Il come sta studiando dove poter tentare il sorpasso, perché qua ragazzi le possibilità di caduta sono mostruose. Niente, non ho il passo per superarle, cioè lo sapevo. Lo sapevo purtroppo. Dai, morbidi, sull'acceleratore, morbidi. Siamo tutti qua ragazzi, sarà una sfida epica. Giro record di tanto di Valentino. Quindi il potenziale c'è. Peccato che ho sbagliato, ho cannato le qualifiche. Tanto c'è Camomilo, dai Camomilo, tu sei fuori da tutto, non per il cazzo Camo. Eccolo qua, i Big 3 figli, Big 3. Dai Lorenzo, buttalo fuori, escilo. Ci vuole Iannone a cannone, fioi qua. No! Brutto errore qua. Perdo abbastanza. Anche qua purtroppo sbaglio. Calma come.
Calma, non essere irruento, questo è brutto. Lorenzo va un po' lungo, Lorenzo non mi dispiace Lorenzo, meno male che non è caduto. Cazzi tuoi però. Tanto dopo il modello della trana abbiamo visto che è lecito colpire tutti, quindi. E adesso c'è Marchetto Marquez che vuole vincere sto mondiale, lo vedi che è il favorito. Però non posso perdere sti punti, deve lui perderli. E comunque è durissima, anche se vinco. E comunque lui arriva secondo. Mi ricordo una vittoria all'ultima curva qua, è stata bellissima, non mi ricordo in che anno, mi sembra l'altro anno o quest'anno. In carriera, non mi ricordo adesso. CEO laps, no, 3 laps mancano. Che staccatona. Staccatona devo tenere. Qua ha fatto un sorpasso da fenomeno, però. Sì, sorpasso veramente da fenomeno di Valentino. Mamma mia che sorpasso. Adesso vediamo se riusciamo a fare la gara nostra e a scappare via. Incredibile, non sono per niente favorito qua. Concentration come? Concentration e anche il please, perché senza il concentration please io non guido. Bravo come. Perfetto. E perfetto. Signori, se continuiamo così per tutti i 3 giri, facciamo una vittoria fondamentale. Ecco, appena detto, ma che sporo come sta zitto, che madonna. Stai zitto, cavolo. Ah, Comendino. Sono concentrato a cannone, perché questa vittoria è no fondamentale, di più. Mi lascia aperte ancora possibilità. Adesso le gomme cominciano un po' a cedere, siamo in una gara che non partiamo da favoriti, quindi potete immaginare insomma come mi sento, sono tesissimo. Però abbiamo un bel vantaggio su Marquez. Buono, buono, ci siamo, dai. Mamma mia, ho sentito la moto partire, Qua l'ho sentita proprio andare, Anche qua rischio incalcolable. Occhio. Non bella questa, qua ho rischiato tantissimo. Sul gioco di Valentino non ci sarà la traiettoria ideale, ve lo dico già. No? Ma porco due di merda, va a fartelo sbattere in culo, scusate ferma. No, ma non posso sbagliare così. Buttato via il mondiale, evviva. Niente. Tutti i momenti topici ho sbagliato. Ma Silverstone qua, guarda. Lasciamo perdere ragazzi, mi spiace. È andata. Mondiale buttato via così. Non arrivo neanche secondo, perdo non so quanto. Pazzesco però, che schifo. Ma anche sfortuna però, perché mai sbagliato in quella curva. Va bene, stiamo zitti perché è meglio. Sta a partire un bestemmione, Cristo di un Dio. Per poco cadevo ancora, sono proprio furioso. Sono furioso ragazzi. Non me l'aspettavo proprio sta caduta, non me l'aspettavo proprio. Colpa delle gomme, colpa di ste gomme della minchia, fatte della chicco. Le gomme della chicco ragazzi, cioè, che bello. Un final lap amarissimo proprio, di quelli proprio schifosi.
Una caduta senza senso, ero tranquillo. Per le peggiori implicazioni, scusate ragazzi, ma quando c'avevo. Almeno dipende dal podio, no, neanche quello. Ma la Marquez che va a vincere, chiaramente, quel buggato di merda. Lo odio. Stava così simpatico dopo l'altro anno, lo odio. E non mi interessa. Perdiamo troppo, Una vittoria già mia. Buttata via così. Bravo. Veramente complimenti per la prestazione dall'incoglionito. D'altronde i rewind, lo sapete, non esistono qua, perché è proprio inutile. Usare i rewind qua non ha senso. Cioè, non ha proprio senso. Allora che cazzo giochi un gioco di MotoGP con i rewind? Qua rischio ancora. Perdo anche il podio, lo perdo. Ma vaffanculo che ste come della Chicco, va a cagare. Da fare in culo. Kuma è stra incazzato. Sì, cosa salutiamo? La puttana che abbiamo trovato in qualche... non so neanche io dove. In attesa di vedere... Sprofondiamo a meno 23. Ragazzi, è andata. Quasi impossibile vincerlo. L'unico modo, spero, è buttarlo fuori. Ma non si può, purtroppo, perché non volete. E allora è così. Un terzo posto che fa bene al suo Raga, un saluto dal commentone veneziano, molto incazzato. Ciao!